A metà degli anni '80 il calcio è un prato felice, ricco, vincente. Almeno così sembra. La nazionale italiana è campione del mondo e il nostro è il campionato più bello del globo. Ci giocano Zico, Maradona, Platini, Falcao. Ma a pensarci bene, forse l'erba era solo tinta, i soldi sporchi, i campioni magnifici eroi, sì, ma già imbottiti di non si sa quali sostanze. Nel 1985 l'Italia, che è ancora campione del mondo, non ha ancora guarito la terribile ferita del calcio scommesse. Vive l'assurda tragedia delle Iselle e non sa che un male strano e sconosciuto si sta portando via Bruno Beatrice, ex giocatore della Fiorentina, che di lì a 2 anni morirà con la schiuma alla bocca e un sacco di domande sul doping, problemi nascosti, problemi negati, problemi che trovano radice persino nei piccoli campi di periferia, dove già da tempo circolano le ombre lunghe dei procuratori e dove i cartellini sono già un traffico e gli isterismi di un calcio che pur dilettantistico prova a emulare quello miliardario sono evidenti. Non è un caso allora che in un angolo sperduto del mondo ci sia chi confronti quello sport con quello che aveva giocato da ragazzino e si senta derubato da un gioco bellissimo e felice e voglia in qualche modo farlo rivivere. C'è qualcuno nel cuore di questa terra che nel 1985 immagina un calcio diverso e alternativo. Sembra un'utopia leggera quanto passeggera. Ma non sarà così. A immaginare l'impossibile prima e a realizzarlo poi ci sono Giampaolo Bertoli da San Daniele del Friuli, Valentino Toso e tanti altri. Dentro, nel cuore e nella mente, tante idee. E fra le tante, una su tutte, dare dignità al calcio amatoriale, fino ad allora relegato a stracche partite fra scapoli ammogliati, in campi impossibili, e con calciatori tondi come palloni. No. L'idea è di fare in modo che il calcio, che quel calcio, senza soldi e senza magliette, lontano dalle società capaci di tutto pur di vincere un campionato di seconda categoria, dimostri al mondo di possedere una sua indispensabile utilità sociale. Siamo nel 1985. Come al solito la sera ci si trova con gli amici al bar a bere un buon bicchiere di vino. Non so chi della compagnia ha tirato fuori un'idea di creare una squadra di calcio, quindi abbiamo cominciato a sondare un po' il terreno e avevamo pensato di partire con una squadra di terza categoria FIGC. Abbiamo fatto delle domande, abbiamo chiesto, ma abbiamo dovuto desistere subito in quanto la burocrazia e i costi erano troppo elevati, quindi abbiamo deciso intanto di cominciare a giocare qualche partita fra di noi. Le partite che giocavamo il sabato diventavano sempre molto interessanti. Dopo le partite la cosa più bella era il cosiddetto terzo tempo, nel quale ci divertivamo un mondo a raccontarci le storie, perché ci eravamo già incontrati nelle squadre di categoria, quindi c'erano sempre dei ricordi di cui parlare. Io ribalterei immediatamente la domanda chiedendomi che senso abbia lo sport professionistico oggigiorno. Sport professionistico che sta diventando sempre più un circense da basso impero, rovinato da scandali, da sostanze illecite che aumentano la prestazione, da polemiche ad arte, da intralciati di ogni tipo. Lo sport è sport amatoriale, non esiste concetto di sport che non sia legato alla passione, alla voglia e al bisogno di stare assieme. Solamente lo sport, il fatto di stare assieme, di provare a divertirsi, può essere oggigiorno un antidoto a questa deriva tutto sommato di inciviltà. Si comincia dal niente. Non ci sono leghe, associazioni, federazioni, solo la dicitura Friuli Collinare
e 8 squadre 8 che provano a sfidarsi. È il 26 ottobre del 1985. Non si tratta né di un torneo ufficiale né di un torneo per imbranati, semmai l'inizio di una nuova idea. Perché per creare un altro calcio le possibilità sono due: o un nostalgico ritorno al passato, oppure la costruzione di una casa del football con fondamenta completamente nuove. La prima strada è la più facile, perché per giocarci basta un campo lontano da macchine assassine, 2 maglioni che facciano da porta e qualcosa da calciare, meglio se un pallone. Ma così si rischierebbe il ridicolo. Allora via tutto. Vecchi dogmi, consuetudini consolidate, leggi intoccabili. Si comincia con un concetto di incredibile innovazione: premiare invece di punire. Esatto, premiare invece di punire. Sembra una frase sciocca, banale, scontata. In realtà possiede una potenza formidabile. Hai in panchina meno uomini del previsto? Non hai con te l'accompagnatore come da regolamento? Il calcio normale ti penalizza, ti punisce, ti multa. Qui no. Pazienza se non hai l'accompagnatore. Avrai un punto in più quando lo porterai in panchina. Pazienza se non hai abbastanza uomini. L'importante è farli giocare quasi tutti. Anche i brocchi. Anche i brocchi. E così pazienza se perdi, perché se mentre giochi aiuti l'arbitro, sarai premiato. C'è stato un momento nella storia della Lega Calcio Friuli Collinare in cui una vittoria valeva 10 punti, un pareggio 6 e una sconfitta 2, non 0 punti. Premiare, non punire. Ma a questi punti devi toglierne 1 per ogni ammonizione e 3 per ogni espulsione. Ma che razza di calcio è? È una domanda molto delicata in realtà, perché in questo modo si corre il rischio di premiare la pigrizia. Io penso che l'idea in sé sia estremamente valida, estremamente giusta, però il premio comunque deve andare a chi ce la mette tutta. Lo sport deve premiare chi ottiene il massimo delle sue possibilità. Se sono piccole, però le mantiene tutte, quello deve essere premiato più di uno che ha talento, che però è pigro, che non ha voglia di esprimerlo. Sicuramente gli anni successivi al terremoto che ha sconvolto il Friuli nel 76 sono serviti a ricreare un pensiero di appartenenza alla realtà paesana, alla realtà locale, dove specialmente i giovani ritrovavano la felicità nel ritrovarsi nelle piazze, nei bar, e anche qui a livello sportivo sicuramente c'è stata questa esigenza di ricreare questi gruppi che magari si hanno persi durante l'attività giovanile e formare delle squadre di calcio per passare delle serate assieme. Questo succedeva in contrapposizione al calcio dilettantistico che proprio in quegli anni, grazie anche a degli sponsor, a una situazione economica vantaggiosa, avevano perso la realtà iniziale per acquisire soltanto una mentalità di costruire squadre che puntavano a delle vittorie e ad un giro economico non certo consono al calcio dilettantistico. All'arbitro si dice di tutto, soprattutto dagli spalti, soprattutto dai campi dei campionati dilettanti. Neologismi di ogni tipo, a volte divertenti, a volte invece soprattutto irridenti. E diciamo che a volte l'arbitro se li merita, perché anche l'arbitro sbaglia. Sbaglia come tutti, ma non come tutti può confessarlo. Succederebbe il finimondo. Quello che non succede invece sui campi del Friuli Collinare, perché ormai le 8 squadre non sono più 8, perché quel gruppo strano di guerriglieri del calcio è diventata una vera e propria lega e le squadre nel 91 sono 95.
Sì, esatto, proprio 95. 95 squadre che abbracciano questa voglia di calcio diverso, immerse in una serie di campionati che, alla faccia del bistrattato mondo amatoriale, mescolano sano agonismo a lampi di classe. E allora serve pure un settore arbitrale che funzioni, e funzioni secondo regole e criteri ancora una volta differenti. Perché qui un arbitro può anche non vedere un fuorigioco, ma magari succede che l'attaccante, che pure avrebbe segnato, glielo dice lui che era in offside. E l'arbitro allora può dire: grazie, non avevo visto, ho sbagliato, gol annullato. Magari non succede sempre. Magari succede un po' di meno che negli anni pionieristici dell'inizio, però succede. Ed è bello sapere che può succedere, come sapere anche che l'arbitro non deve essere arrogante, indisponente, paternalistico. Deve porsi in modo corretto e deciso, ma non autoritario nei confronti dei giocatori e dei dirigenti. Così recita il regolamento della Lega Calcio Friuli Collinare, che definisce così l'arbitro come colui che punisce sì le infrazioni, ma premia anche chi collabora con lui, chi gioca leale, chi i trucchi li lascia a casa e sul campo mette tutto se stesso, quello che può dare, quello che sa fare e nulla di più, che sarebbe comunque sempre solo un imbroglio. Una partita, posso dire, non difficile, molto agonistica, perché il campionato carnico è molto più agonistico dei nostri campionati, perché i ragazzi del campionato carnico entrano con un altro tipo di agonismo molto più sentito, no? E mi ricordo in quella partita che mi viene a sorridere anche, perché con 6 espulsi certamente non è che mi sia divertito tanto. Quello che io ho trovato positivo, che fine gara mi sono trovato con i ragazzi con serenità, tranquillità, perché finita la gara per loro era finito tutto. Perciò ne abbiamo discusso, abbiamo parlato, abbiamo anche brindato assieme, e questa io la ritengo una cosa positiva. Ecco. L'ideale dell'arbitro sarebbe quello che alla fine della partita non ti sei neppure accorto che ci sia stato. L'arbitro migliore è ovviamente chi ha praticato lo sport che arbitra, ma lo ha praticato a livelli di tutti i tipi, da prima amatoriale e poi magari anche professionistico, per riuscire a capire tutti i trucchi, tutte le gherminelle a cui ricorrono i giocatori in campo, per averle fatte lui. Questo dal punto di vista tecnico. Poi c'è tutto il capitolo comportamentale, e qui un po' casca l'asino. Tutte le squadre giocherebbero volentieri senza arbitro, però l'arbitro deve esserci, perché quando c'è una contestazione qualcuno deve pur decidere. Per cui l'arbitro ideale sarebbe quello che nelle situazioni normali, che in una partita di qualsiasi sport sono praticamente tutte, lasciasse fare i giocatori stessi sanno cosa è successo. Per cui un arbitro che ha un po' d'occhio vede subito il linguaggio del corpo dei giocatori, da come si comportano, chi ha ragione e chi ha torto, e asseconda quello che è successo. Nelle situazioni invece di tipo Rashomon, dove le verità sono multiple, e lì l'arbitro deve prendere una decisione, e magari andare dai giocatori e dire: ragazzi, io ho visto così, potrà anche essere sbagliato, però questa è la mia verità, per cui se ho sbagliato scusatemi. In tutto il mondo dei calciatori dilettanti, fin giù nel mare immenso dei settori giovanili, vige la sacra regola del tesseramento. Per giocare devi essere tesserato. Il cartellino porta con sé delle garanzie assicurative e mediche, d'accordo, ma a che prezzo? Una volta tesserato è chi ha il tuo cartellino che decide per te. Così, se in squadra ti arriva uno che crede, e magari solamente crede di essere un fenomeno, e spacca lo spogliatoio e crea un brutto clima in squadra, tu che cosa fai? Se sei uno che si suda la pizza post partita, suon di calci, sudore e fatica, il clima di uno spogliatoio pesa, incide.
E se sei figlio di un papà che è convinto che tu sia un fenomeno e scopri invece che giocherai in panchina perché in squadra c'è quella vecchia gloria che dice qua gioco io e basta, cosa fai? Sei tesserato e cambiare squadra non dipende da te. Via tutto, via tessere, tesserini, nella Lega Calcio Friuli Collinare sei tu che scegli il tuo compagno, sei tu che scegli la squadra dove ti piace giocare. Se non funziona, sei libero di andartene, perché nessuno è proprietario di un cartellino, di un tuo pezzo di vita, di un pezzo di te. Perché è bello vincere, è bello pure anche giocare, ma è ancora più bello giocare in una squadra dove stai bene, perché può anche succedere che tu sbagli, ma alla peggio ti arriva un insulto ringhioso e a fine partita è tutto come prima, anzi, forse meglio, perché a sbagliare siamo capaci tutti, ma è quando accetti il tuo errore e l'errore dei tuoi compagni che sei diventato davvero un uomo. Beh, diciamo che la mia esperienza con gli amatori nasce nel 1992, al termine del mio ultimo anno di professionismo. Io giocavo col Padova, ho finito il contratto, sono rimasto senza squadra. All'epoca, forse già da qualche anno, a Pulfero era nata la squadra amatoriale del Real Pulfero, dove giocavano un sacco di miei coetanei con cui avevamo condiviso qualche maglia, la maglia della Gaglianese, dei Pulcini, e ho deciso, proprio per non rimanere fermo del tutto, di divertirmi. Devo dire che è stata un'annata particolare, addirittura mi viene rifacciato ancora oggi, io non sapevo che al termine del campionato, se lo vincevi, ci sarebbero state poi le fasi nazionali. Io purtroppo avevo organizzato le mie vacanze estive e non ho potuto partecipare, però è stato un anno bellissimo, indimenticabile. Ripeto, riassaporato il calcio di una volta, mi sono divertito, ho rigiocato con i ragazzi con cui avevo condiviso 20 e passa anni prima le prime esperienze sul mondo del calcio, e questa è stata la mia esperienza. È cresciuta così, con queste idee portanti, un po' alla volta, ma in modo continuo e inesorabile, il Friuli Collinare, trasformatosi in Lega Calcio Friuli Collinare nel 1991 e che presto ha dovuto mettersi a fare i conti. 310 società sportive, 9.000 atleti, più di una decina di campionati di ogni genere e grado, un centinaio di arbitri e un numero incredibile di attività, fra cui anche dei corsi di formazione per arbitri, giocatori e dirigenti. Le due cose in realtà coincidono, il bisogno di sport e il bisogno di confrontarsi con gli altri e di relazionarsi con l'altro. Il bisogno di sport è quello di sapere cosa si è nei confronti o in paragone ad altri con i quali competiamo, che però sono nostri compagni d'avventura, chiamiamoli così, colleghi, e visto che dividono le nostre stesse passioni, devono per forza diventare amici, anche quelli con i quali giochiamo contro in campo, perché condividiamo le stesse passioni, condividiamo la stessa visione del mondo, chiamiamola così, nella quale il divertimento è un aspetto fondamentale della vita, perché sennò sarebbe da ammazzarsi subito, e nella quale invece il bisogno di fare amici, di socializzare e di magari alla fine della partita avversari e compagni andare tutti quanti a bersi una birra deve essere vissuta come un momento di fondamentale aggregazione sociale, senza la quale io penso proprio questo mondo non possa andare avanti. Vera nelle idee, schietta nei rapporti, senza ipocrisie nei momenti di decidere, anche andando controcorrente, la Lega Calcio Friuli Collinare ha spesso assunto posizioni apparentemente non convenienti, ma in realtà profondamente sincere e oneste.
Il 2 febbraio del 2007, a seguito di uno scontro fra bande organizzate, del tifo organizzato e le forze di polizia, era morto Raciti, un ispettore di polizia. 6 giorni dopo ci siamo trovati in assemblea della Lega Calcio per decidere se aderire alla sospensione delle partite che era stata indetta un po' da tutto il calcio professionistico, dilettantistico e anche amatoriale. Questa assemblea è durata abbastanza e le discussioni ci hanno visto quasi all'unanimità prendere una decisione che è stata unica nel panorama nazionale. Era emersa la sensazione che la scelta fosse demagogica, perché in fondo non c'erano le sensazioni che il mondo professionistico, ma anche lo stesso Stato, facesse qualcosa per evitare queste situazioni. Non c'era nessun gesto che dava o decisione o anche norma che impedisse il ripetersi di atti infami per lo sport. Tutti questi elementi ci hanno portato a scegliere di dissociarsi, anzi, da quella che era la scelta del calcio professionistico e dilettantistico, ma anche amatoriale. E quindi di tornare a giocare per sottolineare quelle che erano le differenze fra il nostro modo di intendere lo sport, non solo il calcio, lo sport. Si pronuncia fair play, ma in realtà è come se volesse dire fai finta. Caduto un po' in disuso in questi ultimi tempi, era praticamente un termine obbligatorio fino a qualche anno fa. In nome del fair play ho visto, prima delle partite, giocatori di ogni categoria sputarsi nelle mani e poi ridere dopo aver dato la mano per salutare gli avversari che probabilmente a loro volta avevano fatto la stessa cosa. Sempre in nome del fair play ci sono giocatori di seconda categoria che hanno imparato da quelli di Serie A. All'improvviso si gettano a terra urlando e rantolando e tenendosi il ginocchio, anche quando è chiaro a tutti che essere stato a malapena sfiorato è il loro stinco, peraltro protetto. Il fair play può essere vero e reale solo se frutto di un'educazione che parte dalla scuola, si allarga alle scuole calcio, entra nei settori giovanili, è vissuto dentro e fuori dal campo da giovani, vecchi, giocatori, dirigenti, allenatori, genitori e arbitri. Forse non esiste ancora un luogo dove il fair play è vissuto pienamente da tutti e sempre. Ma almeno nei campionati della Lega Calcio Friuli Collinare non è una parola da pronunciare per fingere di essere onesti. Se devo descrivere con un'immagine la differenza fra un campionato qualunque e un campionato della Lega Calcio Friuli Collinare, credo che utilizzerei l'immagine dei saluti fra i giocatori alla fine delle partite. Perché mentre nella stragrande maggioranza dei campionati se ci si saluta comunque con un gesto appena accennato, un po' rutinario, anche un po' vuoto, o molto spesso proprio non ci si saluta. Nella Lega Calcio Friuli Collinare i saluti danno molto spesso l'idea di essere qualcosa di sincero, qualcosa in cui i giocatori credono davvero. E questo è un risultato importante perché significa che fra i giocatori, fra le persone in campo, c'è un'idea di rispetto reciproco molto forte. Tutti i protagonisti della partita non sono nemici fra loro, non si devono distruggere fra loro, umiliare fra loro, insultare fra loro, ma molto spesso vengono vissuti reciprocamente come occasioni di migliorarsi, di superare i propri limiti, però molto spesso anche di divertirsi, semplicemente di divertirsi, che è alla fine lo scopo del gioco. Sicuramente ha dato una grossa mano la formulazione della Coppa Disciplina così come è inserita nel regolamento, perché così com'è ha un impatto forte anche sulle classifiche poi dei campionati, sulle posizioni di classifica. E dopo aver militato fino a 40 anni nel calcio professionistico ho subito questo ritorno alle origini da parte degli miei amici di infanzia e mi sono calato nella realtà amatoriale nel Fagagna. Lavorando settimanalmente con i ragazzi nel mondo del calcio penso che sia il nostro dovere, oltre a trasmettere i valori tecnici, tattici, le nostre conoscenze, quello di trasmettere
i veri valori dello sport, che sono quelli della lealtà sportiva, del rispetto delle regole, del sacrificio, della passione, anche della rinuncia, perché in questa maniera ai nostri bambini, ai nostri ragazzi, un domani, quando questi saranno nel mondo del calcio, sia che abbiano la possibilità di essere in Serie A o in eccellenza, oppure negli amatori, sapranno vivere il mondo dello sport, e in particolar modo quello del calcio, nella maniera più giusta. Il fair play è la traduzione letterale di quello che dice la locuzione inglese: gioco corretto. Corretto non vuol dire in punta di piedi, non vuol dire darsi carezze e baci in campo, vuol dire anche picchiarsi, però farlo alla luce del sole e avere anche il coraggio di assumersi le proprie responsabilità. Se io picchio un mio avversario e l'arbitro mi espelle, io dico scusi e vado fuori dal campo. Questo è il fair play. C'è uno sport che ci insegna cos'è il fair play, perché è uno sport talmente rude, che è il rugby, dove ci si picchia, però ci si picchia alla luce del sole, e dove soprattutto le simulazioni sono oggetto di derisione totale e assoluta. C'è uno che finge di essere stato colpito per impietosire l'arbitro, magari per procurarsi un rigore, quello lì nel rugby non gioca più, cioè viene eliminato dalla squadra dai propri compagni perché porta disdoro, porta vergogna, cioè si comporta da vigliacco. Un calcio che premia e non punisce. Un calcio che permette la libera circolazione di persone e giocatori. Un calcio in cui il rapporto fra gli arbitri e i calciatori non è di opposizione, ma di collaborazione. Un calcio dove il fair play non è una parola da sporcare, ma un valore che acquisisci giocando e che ti porti dentro per il resto della tua vita. Ma che razza di calcio è? Quello che da 30 anni si gioca nella Lega Calcio Friuli Collinare. It's easy to get lost when you grow up all alone. Cutie used to lay